Aspè, vedo su online Aspè, vedo su online Aspè, per un po' dovrebbe essere online Ok, la te ti dici con non cosa dici? È un ottimo Dove dovrebbe andare il video? Si vede il gioco? Ok, si si vede Che l'ho sistemato l'altra volta Ah, Fabrizio è vero Io ho ancora un amico che si trova Fabrizio Ti do la live, va bene? Ti do la live, ti tengo il telefono Ti do la live, va bene A me, controllo la malattia Dai, accetta l'invito Buonasera a tutti Mannaghi Pronto di volume, che lo voglio sentire Chiudo Ok Aspetta, aspetta Come faccio a accettare, scusa? Fatto Andate? Si Bellini Allora, intanto Avvisami qua Vado a sapere che si tratta Che È Tipo Di Papi, stai latendo tantissimo Vedi la bandiera Dal cuore di YouTube Oh Eh Questa, aspetta Questa è la nuova macchina La macchina Del diavolo Dai, avvia la partita Che stono Ok Stiamo un po' Allaggando la chiamata Eh? Stiamo allaggando la chiamata Capito Però non so perché sono Io Cioè, solo con te la chiamiamo Non so Solo la nostra chiamata Lack Non lo so Io con gli altri non lo lago Mi sento benissimo Ma come io quando parlo con Grande Mammis Mi sento bene Boh Forse anche perché ora sto a fare la live Ehm Ehm Oh 80 di ping Attenzione Io quanto sto 110 Ho 90 Boh Oh, è Oggi Sì Intanto la chiamata Alla vuoi Fai Sì Ci hanno già segnato Oh no Sono stupido Potrevo segnatla Ok Oh Vai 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 No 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 Che fregatura Vai Gino Gino Il bovino Gino Vai Che Deficienti Perché ti Pianti Su un palo Oh Attenzione L'azione Sta uscendo Sta uscendo No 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 Mi sa che sta entrando Sta entrando Mi sa che è entrata Non sta uscendo Guarda io Guarda io Gino il bovino Gino il bovino Gino il bovino Gino il bovino Dopo il suo volumo Gino il bovino Ho distrutto una casa Oh no Oh Quale è tutto scemo Ma che cosa voglio fare questi Cioè stanno contro Guarda io Vole di avere quanto Diciamo facendo segnare Per chi è giusto Per non fargli perdere L'esperanza Ma veramente Pensano di Egnate Cioè Edi Ma Dice Oh Ad Paragamo Mi Non mi fa B Sto E' laggando Togna Poi dimmi Sarai Sto Andando Come sta Vino Ma dai Ma è Trecetto Di Pigno Io Guarda sto 100 Avevi Ma è Io sto Oggi Sì No Io mi sa che forse Abbandono 120 Sì 170 Non 203 170 140 110 Non è che Dobbiamo Portare in live I ping Che facciamo Cioè tu giochi E parli Non Stiamo parlando No L'abbiamo smicciato No no dai Un po' a culo Vai vai Parata Eschere No dai Ma vedi come No tu non hai visto Come ha tirato Tu non hai visto Come ha tirato Ma se stavo davanti Quando l'ha tirato Stavo davanti Guarda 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 Ma baffano No vabbè Cosa fortuna Cioè qua Ma se le ha segnati Solo lui No no è vero Gli ho li ha segnati D'altro Quello va Eh No scusa Giulio Io avrei Fattore la domanda C'è qualcuno Oh vabbè C'è qualcuno in live Forse c'è persona Oh no Non so Beh quindi Togli a me Non ho turbo Non ho troiette Non è troiette Vai In mezzo Non ho turbo Di nuovo La paro No Non è vero E poi Faccio quello che devo fare Mi pagano solo per fare il pontino Ma io Ma io Parata epica Mi è uscita Ma cosa Non hai fatto La tua parata è epica Vai tranquillo Si ti adatta un'altra parata No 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 Non mi ha dato Una parata Oh ma sei un pezzo Mi hai fatto apparare Non ho detto che hai fatto No Tu sei da denuncia Tu sei da denuncia Tu sei da denuncia Ma perché ero amico tutto scemo Io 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 sono quello scemo Che non me lo so ancora scorto Ah ancora quello fatto dell'aereo Che sei da denuncia Eh Io non ricordo Io me lo avevo scordato No No perché l'ho andata storta E la paro Se qualcuno Non mi mette lo sgambetto E' bello che la potevo preparare Scusate che sono troppo intelligenti Quello No Ti giuro L'ho vista la palla Però mi stavo rigirando Quindi non ho avuto il tempo Guarda io dove stavo Tu sei il nostro Ronaldo dei pover Anzi Buffon dei pover Vabbè Ma perché Sono buffon dei pover Ok Mi ho messo in porta Io Non sono buffon dei poveri Capito Eh Sì I buffon Ti stai a parlare No Cosa ho fatto Ma vedi Che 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 Attaccanti Capaci Guarda lui dove stava Guardalo Guardalo Ma vedi che io Che io miro tutti i personaggi Cioè io non miro A che devo fare la bianca dei personaggi Ok Anche Buffon esce Esce dalla porta Fate un gol Fate un gol Fate un gol Qualcuno al cielo No se segnalo Minca Che cula Ma guarda Questi due sono pure Ah sì ho 300 di pino D'occupato Normalissimo Dardo due spettatori Due spettatori? Da vedere se andiamo ietti Ietti Chi sono? Ah probabilmente ce l'ho ietti No vedi che io non sto Ah Allo il tuo spettatore Ok Ok E mi sa avviare l'altra partita Va Ok Al secondo me Ah se è questo E questo lo vinciamo Eh l'ha detto eh L'ha detto Se è qualcosa Che fa su No tu lo vedi Terzo Se segno Minca Se non segno Minca Visto siamo fortissimo Pure quando non siamo Minca Scusate Non riusciamo a fare gol Quando non c'è nessuno In porta E pure un allenamento Dobbiamo fare gol Stava verso Ovviamente Pimbo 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 Porca di quella No mi ha laggato Eh va bene Scusa Più scastinuto Sì Stava scherzato Però Cioè capito Cosa Non ho capito niente No Guarda tu Troviate Guarda io Che cazzo Ho fatto Guarda Che cazzo Guarda E io Vado io Tu rimani in porta Sì certo Sì certo Ah ok c'è quello Meno male Ok Vabbè Tranquillo L'importo Non ho turbo Gigi non ha turbo In difficoltà Fabri Fabri Parano Fabri Passi con te che sta di cá Stai in porta L'avevi pure parata una Eh la so Infatti mi ha dato Parata Allora Parata in dentro Marte L'ho parata E che Mi è arrivata sul corpo Ho notato questo Ho due portieri in porta Attenzione Ultra offensivo In secondo smiccia Sì No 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 Che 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 L'allievo di Buffon L'allievo di Buffon Guarda dove stavo Guarda Guarda No guarda Ma è diverso Ma che cazzo Ne so Tu sei il portiere Vecca io A me che cazzo Ma Buffon Ma La mia logica Io sono un buffone Capito Il buffone Si tu sei un cogliono Parala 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 Ma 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 Arrivando in porta Vedate il tempo Ma perché sei andato in avanti E poi Potrò Dire Mi in attacco Oh no anzi Vado in porta Ragazzi Vai Fabri Parala Questa Parala Come No Mi ha girato da solo Perché lagga No Parata Che Culo Ok Ok Buffone di cogliono Ok No No Guarda io dove stavo Tu che sei Sei Non ti vergogni Ma te l'ha giocato come parata Tu hai fatto più punti di tutti Te ne sei accorto Non lo so Perché io sono il pro Capito Io insegno Fabri Sei un cazzo di portiere Parala Si L'ho spostata No L'ho rimandata alla nostra porta No Fabri Andavo Non farto Ok Chi è che non si distrae per un ambu Si Ho quasi mandato al centro Non ho turbo Quindi se mi chiedete Devi di in attacco Non ne attacco Voglio che tu rimani un po' Bravo però Tro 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 Ho fatto No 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 E' tu eri il partiere Non è colpa mia Guarda La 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 Tolta Cioè Non putivo E dai Mi hai salito sopra il corpo Non ho potuto saltare E tu lo inchiappettavi da sotto Mi ha laggato Io stavo andando Tu sei un cazzo di portiere, vai al portiere No, no, no L'hanno comprato bene il portiere Sì, però non è che Guardami, guardami Lo so, ti ho visto E' inutile che vedere i plini E io l'ho proprio deviata E appunto, come hai fatto? Che difficile E infatti mi ha dato pure parata Ah, ce l'ho cambiato il compagno Siamo troppo scherzo Però mi ha dato una parata Era tipo una parata schifosa Parata Parata No, in realtà Mono me l'ha dato Ma abbiamo cambiato il nuovo compagno, ma dai Davvero siamo così scherzo? Eh, quelli Ma veramente è quello che aveva fatto meno punti No, no, raga, raga Non mettete in mani mie Non voglio avere responsabilità di nessun tipo Grazie Ma sei una testa di c***o Ma se sei tu che esiste No Ehi, Fabria, va Dopo metti un'altra Eh, stavo Dopo metti un'altra Eh, non ce ne ho Io solamente l'altra No, puoi cambiarla Ehi, dopo l'ho metto Devi entrare tu nel gruppo Che cozze Battere No Sì! No Non escomunca la centrale della straporta Ecco la storia della tua vita Non riesci a centrale No Ragazzi vi aiuto io Qualche buon Ricordati che io sono quello che ha fatto di più in sta parte Oh Madera Dai, no, va a zero Perfetto Attacco Ora vado io in attacco Attenzione, buffon Arriva in attacco Senza far Trovo Stavo dietro Non turbo Porta Vabbè, tanto è persa Però Quello manco si è mosso Io abbandono Tu raggiungimi dopo Mi sa che quello No, è finito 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 Allora, Fabri Per mettere un'altra modalità Oltre a che devi mettere quello che dico io Fabri Metti Aspetta Metti Gioca Metti un'altra partita Quello che è Non aspetta ad avviarla Sposta con l'analogico sinistro verso l'alto Tasto Destro E' un testa di giolo E' vero Ma è Sto io Poi è una cosa Abbandona Prima che ci trovo Un'altra partita Vabbri Abbandoniamo Prima che ci trova Un'altra partita Che faccio con un'altra modalità Ok Guarda, metto in mezzo Ok, metto in mezzo Ma si può fare un allenamento in due persone? No, ha smicciato Ok, gol Direi che la si E' gol Ok Ma è gol Mi è risciata tipo malissimo Ma ma è gol E' gol Ok Però non volevo fare ancora sta modalità Non volevo fare l'altra Vabbè, facciamo facciamo Dopo perdoniamo così Entri al gruppo Ok, non volevo fare l'altra partita Ok, non volevo fare l'altra partita Più o meno Maledetta Mi ha fatto esplodere Chi ha esploso? Io Sì, ha segnato No, io ho detto Ha segnato Hai notato l'unicorno che ha sulla pesta? Sì Un cornuto E un bicornuto E un fagiolino Un fagiolino Perché io sto volando? Ti piace volare Oh Devastro tutto Devastro tutto Ho fatto autogol Sono testa di cazzo Non guardare il replay Non guardare il replay Ti prego Non guarda Non voglio capire come hai fatto Non voglio capire come Come hai fatto? Come hai fatto? Qualche porta Almeno ho presa Capito? Ma questa è la porta sbagliata Non ho preso Ecco Goal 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 Eh vabbè Che il goal è? Io l'ho fatta Questa Questa Guarda No Una turba Una turba Sì Bravo Menomale che c'è Enzo Insuccio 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 No Enzo Esploso Ci supporto Nelle nostre magagne Che No No Vabbè stavo per fare un altro Il tuo goal Non ci c'è una spinta Enzo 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 Che Si Vai Oh Da me Salute Dai Lo faccio Ma porca di quella Non c'eri scusa Eh ma mica io ho potuto al centro mica dal lato Ok ma scusa No Mettila dal centro mettila dal centro mettila dal centro mettila dal centro Si manca riesco a prendere ti da ci Sì Divinciata Era una tattica perché sapevo che ce n'è Enzo Sì Ok Scusa Enzo ma no Enzo è luce Si no Mi ha deviato mentre la tiravo No Me l'ha parata Ma dai Quella era con sicuro Scusa Scusa Con noi Enzo Lorenzo Arnefice Vai Enzo Enzuccio Ti vuoi per te Vai Prima sma Mancato terzo quinto Quarto E vai favorissimo Buuuu Tu l'hai pure L'hai spinto da sotto Come hai fatto? No L'importa L'importa Beh dai per ora ho fatto due call Beh uno dalla porta sbagliata In totale stai in verità con i punti Ma ti ha tolto punti quando sei nato nella tua porta Eh? Quando sei nato nella tua porta ti ha tolto punti No No mi ha dato solamente dieci punti Ti ha dato dieci punti perché? Eh Ah Non è che te li tolglie ti dica vada Mh.. ma ei No mi hanno dato tutti Mh.. ma No mi hanno dato di di dici per la parata Non mi hanno dato di di dici per la parata No è parata Non è parata? Non ho parato un cane Lassiamo Dalla È che te li tolglie ti dica vada Giulio non fare le capriole L'ho fatto esplodere Hai visto? No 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 ora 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 No L'ho fatto esplodere io Oh! Oh! No! Entrava! Entrava! Oh fai una cosa Quando vai a selezionare il gioco Dai testa Oh dai Fabri Metti un'altra modalità Come? Quando vai a selezionare il gioco La partita Manda verso l'alto con l'analogico E poi con L1 No L1 Metti quella dove sta una Sembra tipo una palla di carta No scusa tornando al menu Poi la cosa che entri tu da me Li facciamo prima Ti è arrivato l'invito? Eh? Un attimo che alzo un po' il volume del gioco No Potete aspettare oggi? No Aspetta No Dove è ancora? Non è una palla Si Se provi a controllare tu quanti aspettatori chiesco Avrei caricato senza l'alto No No Dai No no Ricordati che sei arrivato a 10 la E quindi di aprire il gioco Non so che lo devo aprire però Ma non ho avuto tempo Guarda che qua il turbo è infinito Quindi solo d'aiuto per i caricati Che cosa vuoi fare? Di rompere il pavimento degli avversari Come? Mandandoci a pallo Quando è così fa troppo danno Ecco Dobbiamo toccarla prima che continua No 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 si aperte i pavimenti qua Siamo purtroppo scarsi questa modalità Ecco appunto Dai manco un'idea abbiamo fatto allora Eh non ho capito cosa dobbiamo fare Guarda il bene Quando la palla la tocchiamo noi Diventa blu Se la tocca un olore è rossa Noi dobbiamo mandare la palla nel loro campo In modo che gli facciamo danno al pavimento Ok Ok più o meno non ho capito No non riesco proprio a toccare il pallone Te l'ho toccato una volta No è così fatto il tuo danno Ok ho toccato Eh l'hanno toccato No dai Oh no Dai toccatelo Ok ho fatto esplodere uno Non riesco a aprire Buono No No Ma edizione a noi si è già rotto il paio di Ho già mo' dito un altro Ok finchè la palla è blu Può rimanere nel nostro campo Allora dobbiamo andare dall'altra parte Ecco appunto Ok se riusci a toccare terra L'avevi fatto un botto di down Ecco appunto ho detto Non ha toccato un to No No Oh operata epica Ok Ok What the fuck? Si distrutto tutto No no io non ho capito sinceramente il gioco Ok A vuda poi li metto un'altro ma che cazzo oh sta facendo troppo danno ah gliel'ho pagata no vedi un uomo blu entra dentro io mi ricordo che una volta mi sono bugato e sono venuto entrare qua mi sembra la palla dentro il poso no non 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 capisco più niente no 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 non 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 A presto. Grazie a tutti. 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 Io non riesco a vedere cosa sta più potenzialmente. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.